Il nostro muro. Attraversando i colori caldi e taglienti di un sud che si racconta attraverso la pietra e mi ha donato vicoli in cui soffermarmi a crescere, ho colto coriandoli di futuro. Le illusioni non sono mai vane. E come in un gioco che libera e cattura per liberare ancora, lo sguardo mio volge verso l'alto, come una preghiera che implora e si rivolta. Invoco la terra, canto le radici. Questa illusione mi è scivolata accanto. L'ho vista muoversi tra grossi alberi di ulivo e accompagnarsi a tarantelle festose e poi a spasmi di taranta indemoniati. Ride di una risata bambina che a sentirla il brivido mi pervade. Da intenerire una pietra che cerchi l'anima, da sciogliere il pianto di chi lo trattiene da troppo. Risata atavica che si espande come eco da terra in terra, sostenendo i suoni del vento che porta notizia, fronteggiando le urla dei mari oltraggiati, richiamata da un variopinto mistero, il nostro muro, ripercuotendosi contro, insinuandosi dentro. E lì si ferma l'eco come ad aspettare. Tra un foglio bianco e l'altro, intanto, mi pare di udire il canto di quei mari e chiare le parole che ha soffiato il vento. Nemmeno oso pensare di prendere penna per toccare. So bene che tutto si riassume nell'attesa.